ancora. T'aggio sfuttuto, mi dammi si preni collo e a così sia. E poi narranno mille e mille cavalieri erranti, orde truffaldine, anime scargianti, stermini, macelli vacca, carne macello, mamuccello, calde trippo, cruniello, santo pazza, merdi di scienziello, sterminia, sterminia, peste e culera, sterminia, sterminia, freva, apatia. E poi narranno mille e mille soldati fantaria, faranno strage, tu culiamo la prigionia, i rupappi ci accuvato, cuculia, i venci la paura, scigna, malattia, sterminia, sterminia, in su l'archia gialla, sterminia, sterminia, i schiatte che avvalla, e vedete mille e mille ribaldi mercenari, lanzate mecca, bulluciate a peste, armati carcinoma, bus, fistole, ghiaia, scagnai la libertà da morto, miesa a festa, sterminia, sterminia, mamaria, patia, sterminia, sterminia, reuma, malattia, e vedete mille giù legionari, rilla, rilla, mettere fuoco a sti cancelli prete, sfampanata a russo con manuciunil, un pollo senza riusa, a diventare cometa, sterminia, sterminia, a ric di paff, sterminia, sterminia, chi fotte gli arraffa. È suonato l'ora di notte, e il tempo passa, apurriamo una raposa, mi si pure asciassa, è suonato l'ora di notte, io viento in grassa, ogni sciuscia è una rasata, e un chiovere si spassa. Gaetano, io capisco la tua apprensione, ma chiunque sia stu povero uomo, credo che a quest'ora stia già dormendo profondamente. Oramai, già scurato notte. Anzi, casa lampo, acqua pazza e tronda, già sta schiarando lui. Fermo! Non ti muovere! Non battere ciglio! Falla perché la buona cristiana della Maronna va a far schiattare ancora tu mommo all'istante, se non ci un piepiere! Io non mi muovo, pa' morirti, ma gentilmente, con calma, se no va a finire che mi fai venire in pantaco. Potresti spiegarmi che cazzo sta succedendo? Statta zitto! T'hai visto che non era più a bocca! Arrassa da là, non riesci a dare, state quieto. Giovate a mia zia niente che la lingua, che sono pochia. Pizzatella, vinta a quello pertuso, che non sperite mai bugie, pure se non coccia mai la lenza di sole, zitta! Per caso, hai messo bene? O eri in procinto di situarlo grossolanamente? Goppa la terza mattonella, la seconda fila della quinta colonna a partire da Levante, contando due passi, nu palme e nu ziracchi in direzione ovest. Sinceramente, non tenevo una bussola a portata di mano. Fatta zitto! Metti da parte il tuo estrionico libero arbitrio di quattro sorte e non dare agio a nessun movimento istintuale, hai capito? Fermo! Fatta così, come sei sempre stato di fronte alla realtà uno che ti ha vomgato. Tu sto! Immobile, indifferente, imbelle, catatonico, tisico, ingessato.
E se necessario, a sorta da truccare con un siglio viola, come se ti stesse pigliando mamma una paralisi. Nictus. Una paresi psicostatuale, pietrificato, fermo! I tufo! Come se avessi provato Bartanzuso a spiare a Gorgone in un fuoco in luce. Non devi muovere nessun muscolo, arto o tendere, che sa, c'è in erba cavallate, nessuna vena varricolosa, finanche i pal, sì, i pal. Astiende, o pietta occhi, naserchio e pillero un naso per ovviare alla respirazione, pecciata usata. Se ti è imminente, che sa, c'è il bisogno di scorreggiare, devi scorreggiare, desisti. Subito. Sia che si tratti di fuoco fatuo apparentemente non sonoro, sia che si tratti di aria mefitica a tempo costipata fin da panza, c'è lì che hanno di viscere fino alla punta un culo. Orifizio terminale delle tue doglie. Ferma! Te la muovere! Un feto. Estasi. La creatura è Dio. Qui i manelli di zucchero non hanno la bocca, chiusa. L'indà la placenta. Immobile. Innocente. Aida! Mi consenti di porti una domanda? Giusto per intenderci meglio. Ma mi stai pigliando per culo? O oggi per stare nominando uomo? Ti sei impressionato, eh? No, vuoi sapere bene, allora era uno scherzo. Uè, che cazzo t'hai detto di muovere? Non era uno scherzo. Non mi fa lucca! Non mi fa lucca che ci posso sentire. Ma chi? No, perché ti stai sbagliando. Ma voi trasi troppi piatti nella scazzetta rusa cristiana e non sta bene. Perché senza nulla pretendere, che ha detto l'ospite, sei tu. All'anno mille. E l'ospite, zitta! L'ospite avesse avuto buona creanza di non fare troppe domande, perché stu sanza aspetta il padrone di casa. Perciò stai calmo, stai calmo. Piglia una bella ciotata d'aria a soddisfazione e descrivimi, spingola spingola, l'immagine figgiata ancoppa che la rigiola. Aida, mi consenti di porti una domanda? Ma tu, sei sicuro di stare bene in salute? Ma che cazzo stai? No, volevo dire, sei sicuro che ci sia questa immagine? Ehi, piccere, farnescela e fa che la taglia lì! Ma me lo guarda! Non ti preoccupa! Non ti preoccupa! Te faccio niente! Te faccio niente! Lo sai che è difficile guardare qualcosa che va al di là dell'orizzonte empirico, la norma. C'è stregna una paura in cuerpo così fetente che ce ne volessimo fuori subito, vinto lo cesso! Per sfogare questa improvvisa morsi di viscere, che può fa? Surranchi paura. Quando era per Cirilla? Perché sa quale santissimo motivo? Ogni volta che mamma mi portava alla spiaggia, mi metteva paura e mi buttava a mare. Pure se sciogliavo solo l'ogna di pieri dall'acqua, a un metro dall'arena, abbiamo a ciagnere. L'altra creatura se giaceavano impaparate in mezzo all'onno, ma l'hanno s'arena apria e su schizzi di scumma salata, fin da lui e cavettoni resate, come se fin da quel momento si stesse rapendo tutta assieme una cantina di bottiglie di piede di palum. Io non ne volevo sapere, in nessuna maniera. Me ne stavo là, stupodiato, ingoppava a vatticcia, e guardavo. Non è tu, giorno capate, ma perdette la pazienza. Era una mattina di inverno, un mese di novembre, tenevo sì e no 7 anni. Senza mi dire niente, mi portai in su con la Torre Caveta. A tu? Torre Caveta, un paese tuo. Ah, sì, sì. Terra arena, non c'esteva anima viva. E un mare, calma, come una tavola di ponte. Pareva arresiriare i bracci di coccaduno che la stringesse forte. Passai un po' di tempo, proprio osava, un bel momento, si accuvai una mano un coppa alla spalla. Era papà. Ma guardai da lui senza spiccare parola, e sempre silente, con una flemma che voleva dire niente, e tutto cosa. Abbiai a me spuglia. Non avetti manco tempo a dimannare che stava succedendo, che mi trovai a nulla, come un verm. Ma squadrai, ma da volta a capo bere. E figliandomi per un braccio finalmente sentenziai.
che ne ha paura dell'acqua, vabbè. Che figlia a me non ha da avere paura di niente, e di nessuna. Solo io tengo diritto di far mettere a paura a papà. Fate un bello bagno, siete a me. Votate a mare, se non fa essere scummati di sangue. Silenzio. S'appicciò una sigaretta e s'assettai. Io mi guardavo attorno sperduto, causa pure un freddo, tremavo sana sana, la pelle era diventata una carestia e poi una arraggiata. Come una condannata a morte. Pisciando lacrime all'occhio, con questo inculto, un naso che scorreva già acqua salata, mi facette coraggio, ma me n'hai a mare. Ufritta! Ufritta! E chi lo sentiva, ufritta? Teneva una paura che solo Dio sapeva come si arrivutava in corpo. La paura era un mare, piccerì. E però l'avete affrontato per forza. Perché più forte era la paura in un santissimo mazziatone, te trovi? Ah, te trovo, mi fa piacere. Certo, tu adesso mi direi che tutto questo pare una sopraffazione, un sopruso, un'abominevole violenza. Ma la violenza, piccoli, è un piatto prelibato. Ognuno è noi. Prima o poi, s'ha da strafugare la parte che le spetta. Bella sta stronzata! Bella sta stronzata, cagirita! Ognuno è in uno! Prima o poi si è andata a strafugare a parte quella scena! Guarda! Non avere paura, piccirei! Guarda! Ma ho scusa da fare sta cosa! Sì, crea atmosfera! Un'atmosfera pesante! Un'atmosfera adatta! Pescicata! Guarda! Che cosa? Che sul rumore non lo sente. Piano, piano, piccirì. E nessuno, nessuno ci corre appresso. Di vedere una sorta di paesaggio tipicamente campestre, credo. Poi si vede pure una specie di torrente. Un ciumo, insomma. Ah, e sulla destra, rispetto al ciumo, si staglia un albero di quercia secolare. Molto frondoso. Chi ne fuggiamo? E quindi deve trattarsi del periodo estivo. Estate inoltrata. Una torrida giornata d'estate. Anzi, dai, t'ha già ricevuto proprio la verità. Se muore proprio. C'è un caldo, una fiso con un pierce su. Ma c'è stessa una fornacella a picciare, cadì. Ma non! Ai piedi dell'albero si intravede un cane. No, un momento, guardandolo meglio è un lupo, perché si sta strafugando la coscia di una povera pecorella, il cui sangue si confonde sgorgando nelle acque del torrente. Mamma Carmen! Che è stata?
No, niente, mi sono un po' impressionato. Perché ancora sulla sinistra, dietro al cespuglio, a Cumbaracapa tagliato in un creatura. Forse precedentemente dilaniato dal lupo. Strano. Che cosa è strano? Per carità, non mi permettete di sentire da capo dell'esimio artista che ha composto sta pinacoteca in merda. Ma osservando meglio, la testa del bambino non mi pare muzzicata dalle zanne del lupo inferocito, ma bensì tagliata! Con un colpo secco! Come se qualcuno avesse prima decapitato quel povero creatura con un'accetta e poi l'avesse offerta in sacrificio. A capo, naturalmente. Sì, ma il corpo? Eh già, un corpo. Che fine ha fatto un corpo? Ma questo non posso sapere. Quello che guarda sei tu. Tu solo sei quello che può guardare. Allora? Allora che? Un corpo a dove sta? Sacci sti fatti. A dove sta? E se l'ha stafugato lui per sta macchia, va buono. Vai innanzi, po'. E poi che cosa? Non c'è nient'altro. Vai, da, vogliamo fornire questa pagliacciata. Non vedi nient'altro, no. Sei sicuro? Ma no, ti sto dicendo. Nessun altro particolare ti ha colpito, qualche dettaglio, che sa, c'è qualche lieve sfumatura, niente. Vai, da, ma che l'hai pigliato con un quadro di Picasso? Tu ti devi convincere che eventualmente stai parlando di una mattonella, una semplice rigiola di sfaccino, sulla quale un pittore neuropatico, sicuramente fallito perché altrimenti non si spiegherebbe, ha avuto il coraggio di rappresentare queste catombe. Su Malauro 17. Che Dio, o facesse rimanere ciunque, inserrato in coppa una seggia a rotelle per tutta la vita con un pugnello in culo, come promemoria morridale delle sue nefandezze. Anche se qualche ghiastemmo già la cuovete, visto che con mia incommensurabile gioia la mattonella è spaccata. Figlie soccola! Ripeti subito quello che hai detto! Su papiello, è una parola! No, l'ultima frase, che cazzo hai detto? E cazzo dite che si tratta di una comune mattonella? Come? In una semplice rigiola! Sì, ma roppo, che hai detto? Risponde prima che te infizzo, dove te inganna e te scippi cannarina una a una. Risponda! Guarda, ma che ti devo rispondere? Abbi pazienza! Da quando siamo entrati qui dentro ti comporti come se fossi asciuto pazzo. Come se tutta assieme avessi pigliato chissà quale frenesia. Sì. Non ti saccia a dire, manca che ti ha pigliato. E non riesci a capire neanche se stai pazziando me. Perché se stai pazziando... Spaccato! Che cosa? Sì, è spaccato! Hai visto? Avevo ragione io. Mi era parso di sentire un rumore curioso, familiare. Gaeta, ti prego. Se avevi intenzione di imbrustinare divertendoti alle mie spalle, ti posso assicurare che ci sei riuscita egregiamente. Ma perciò, posso sapere che ci sta sotto? Si può sapere che cazzo sta succedendo? Allora! Allora! Ogni volta che non sappiamo che sangra la colonna a rimarigere, ci nascimo con allora! Che non significa un cazzo! Ma come, di chi non capisci? Non può capire! E allora vuol dire che la pressione delle nostre arti ciampe inferiori, in coppa che sta base dei centenari, produce rumore! E un rumore è sinonimo di fastidio! Di fastidio! E siccome sta cardarella, sta agglomerato omogenei di macerie, cauce, prete, cemento, sfabbriche di puzzulamme impastate con la sputazza che noi comuni mortali chiamiamo impropriamente abitazione, risale alla metà dell'Ottocento, si capisce che a sto posto è a paziella, è a giostra, e tutti quei rumori che fremmano e fermentano in notte, rumori nei quali troviamo inserrati i sospiri, sciuovi dalla mente. Fantasmi nascosti che si manifestano sistematicamente ogni volta che ci troviamo a passia sola, vagando per i meandri di questo marmoreo mausoleo. Spissa! Proprio durante la nottata, quando tutto è scuro, si arrecreano, facendoti spremoniare la paura attraverso quei soliti tonfi sordi che passano, irregolari vibrazioni, quelle stridenti perturbazioni sonore, come che saccio il cigolio dei cardini per le imposte, l'acqua che pellechea in coppa alloggi rimpetto, o viento che pepetea spifferando malizioso per sottistanti le finestre. Lo squittio risurge, che s'arrampicano per coppie mobile,
formicole. Che trasano e escono, trasano e escono, per dire scanzie, tarle, i mobili antichi, scarrafuna. Capiglia un'aria sulla notte. Con avutamente di stomaco incessante dovuto alla paura di poter essere scamazzata in un momento nato. Perciò, vire buona due mietti, i piere, hai capito? E tu hai fatto tutta questa sceneggiata per dirmi semplicemente che devo stare attento a dove metti i piedi? Sì, perché? Non ti è piaciuta? No, per carità, io ammiro la tua spiccata fantasia e il tuo singolare esempio di vernacolo napoletano. Ma nonostante tutto, nessuno mi distoglie dalla volontà di mandare gentilmente a fanculo. Ah, grazie a Dio, luce. Come si dice, ma ci vuole? Ne va che luce dentro scuro fa coraggio pure cecato. E a te? E a me che cosa? Hai pigliato coraggio. Pur non essendo cecato, sì. No, grazie, da. Ho già esagerato al locale. Forse non hai capito. Io non ti ho chiesto se vuoi bere, a mo' di invito. Ti ho chiesto se vuoi bere. E quindi con la presunta eventualità che questo invito poteva essere respinto. Tu sei il mio ospite di riguardo, rispondi. Sì. Oh, e come tu pensai, l'ospite avesse la buona creanza di accettare sempre le proposte del padrone di casa. Pure se da quel momento sono un po' pazzo. Non te ne genio. Te la Nawalla rallazzata a filosce che l'arriva a basci i piedi, deve dissimulare. Deve fare finta di niente. Qualche monosillabo di circostanza. Altrimenti regherebbe grave offesa. Sei d'accordo? E tu mica tieni intenzione di offendermi. Mi è venuta proprio una sete spontanea. Bravo, cin cin. Ai nostri ricordi. Soprattutto ai tuoi. Dunque, il posto di cui mi parlavi prima al pub era questo? È questo. Appunto, dicevo, era questo. È questo. Forse non mi sono spiegato bene. Ho usato l'imperfetto. È questo. Perché mi rivolgeva ad un'azione temporale antecedente. È questo. O meglio, continuare. È questo. Ripetuta nel passato e quindi per... È questo. Arredamento sobrio, pur perché non ci sta niente. Bello veramente. Da già dice la verità, sto posto è veramente accogliente. È una cavola. È una schifezza. Se ne cagare quasi a piezza. Anzi, lo sai che ti consiglio? Di cominciare subito dei lavori di ristrutturazione generale. Ecco questo che volesse dire. La casa mia fa schifo. Ti fa schifo. E vabbè. Stato zitto, mucus! Tu non puoi parlare! Tu non puoi parlare! Tu non tieni nessuno diritto di giudicare! Perché se stessi in casa e caltinte, che ti hanno usato notte e giorno come c'è sto anch'io, ti assommassero subito un bocca, centinare e centinare i puntarelli di sfogo, purtroppo schifo, e con me capo, schifo, dentro sto scaravatto la bremma cuta, guardate di muffa! La muffa insurfata di peruto, palpitante, viva! Talmente viva che come se fosse diventata una femmina di casa! A tutti i giri, a tutta vuota, la trovi sempre annanzi i pier, annanzi in palle, in luce! Certo, a differenza della moglie a cogliere scassa brella, i suoi continui biasimi, i suoi rimproveri, non so scitato in bocca attraverso la favella, o parlava vacante tanto per parlare, no! Sono maggiormente acuiti dal suo silenzio! E se te guarda fisso, e mentre te guarda, se te ne ha fatto un'asa, la voglia a tornare a te come una serpe! Ma te mozza! E vai a provare, pesci!
Ma mi ha provato! Ma sta chiuso! Dentro la camera umida! Senza poter vedere a nessuno! Senza poter vedere a nessuno! Senza poter parlare con nessuno! Senza poter uscire! Senza poter uscire via fuori, perché pur volendo ti metto paura! Perché ti fai capace che ogni minimo contatto con l'esterno ti stordisce, non solo! Senza motivo! Fai faccia yanga yanga, ti chiami sano sano, sbavando schiuma gialla ai lati della bocca, come un povero epilettico! Ma cosa c'è un fame? La cosa c'è un fame che a differenza degli epilettici non perdi i sensi, no! Sei cosciente e consapevole che la cosa sta trastuliando per capo, aspiette che calma sta trupea. Tutti i gocci di sudore spezzate qui in lacrime sono con punte di quanta gente va bene te, come se stessero avendo a che fare con un cane rignuso che spante che a terra non marcia via. Io non voglio la compassione di nessuno. Ma non può manca a Lucca! Non può a Lucca! Può solo andare a mezzo un marcio di cervello a dimandarmi troppo a che? Perché mi succede questo? Perché proprio a me? Perché? Hai mai provato? Pici? E tu? No, io no. Ma conosco gente che l'ha fatto. Sicuro non rindacerte da avuto. Ma così fracida, come un maestro sperciacqua, quasi su rassa fritta. I primi giorni sono più difficili. Non essendo abituato all'umido, subito ti piglia. Ma speranno sa scuorfano da voglia, che si fanno da poca volta. A poca volta un veleno si spanna dentro e vena. Traspare dal colorito della tua pelle che passa dal bianco, al roseo, al giallo. Arrabbanno. Ma che ve lo vieci pescatori di paranza? Più tempo passa e c'è la malattia si aggrava. Dorme continuamente. Te scendi sulla notte, non vedendo mai una lenza di sole. Tanto è vero che comincia a sentire dolori, spasimi, a intermittenza per tutto il corpo. Triemme sana sana fino a dinta all'osso. Allora è tanna che abbia trasito in 2,90. Te fu tra paura! Piagna, arriva, pinerva, quasi non li sa scegliere! Ma non chiesci, non ce la fai! Non ce la fai, non chiesci, perché come ti dicevo prima, c'è sta una paura più forte che se su con coraggio! E quando sta breve, sta spesa in su l'archia, raggiunge l'apice del suo decorso infettivo, improvvisamente, solo allora, ti ci abitui! Non senti più dolore, non fai più fatica, sai perché? Sai perché? Perché ti sei assuefatto! Sei al sicuro sotto vuoto, rinda una busta di cellofane! Siete onnipotente con Manurre! Ma non è vero! Non è vero, ancora una volta ci inganniamo, quel morbo, quella frenesia! Ha già abdicato per lasciare il posto ad un'altra piaga! La minaccia che qualcuno possa venire a disturbare il tuo oblio, introducendosi nella camera a gas per la tua esistenza. Oi. Oh. Non mi stai sentendo? Come no? Sono tutto orecchi. Era tutto orecchi, ma tenevi gli occhi chiusi. Appunto, mi concentravo meglio a sentirti. Con l'occhio chiuso? Ma perché uno con chiuso l'occhio diventa pure surdo? Piccinino, non fai spiritoso. Per un quarto d'ora tu non hai spiegato manco una parola. E parlate solo tu. Parlo come una macchinetta. Non pigliate da una parola a un'altra. E in questo modo non muro quanto di intervenire nel discorso. Quando mi voglio dire una frenza di parola tu mi interrompi. Hai ragione. Sono Luca Roica, vero? Parla senza tenere conto di chi mi sta sentendo. È come se essi in trance. Che già fa? Mi piace. E poi,
Se mo sto parlando faccia a faccia con te, vuol dire che tutto quello che aveva a succedere è successo. E ringraziando la Maronna è fernuto tutto cosa. Che cosa è fernuto? Piccere! Sto pazziando. Era tanto tempo che non parlavo con un essere umano. Con un amico che ho fatto. Che forse rappresento un frate quando non l'ho mai avuto. E comunque parlare con te mi ha fatto piacere. Certo, dalla faccia non si direbbe. La faccia, faccia. Comunque, guarda, se non era per te in quel locale, io stavo come fossi da Frini. A proposito, ma chi erano che gli zulu che mi hanno aggredito? E poi sapevi a me, tu non li conoscevi. Io? Ma chi l'ha visto mai? Tu? No. Li conoscevo, ma non ci ho mai avuto a che fare, dentro il quartiere. Ma lasciamo stare chiacchiere. Tu piuttosto. Io? Tu, a così infricchettato. Sei sicuro di tenere la coscienza a posto? Lo dici pure, Eta. Non ti permettere di merire poi. Sì, come un acco. Uomo di piede porca, Eta, ma che uscite posso dici? Che agi facile? Non mi fra intendere, non mi scagnare sempre asso per fiura. Volevo dire così. Magari involontariamente li hai provocati. Un tipo come a te non passa certo inosservato. Si sente dal velato olezzo di innocenza che emana che non ero un quartiere. Ma davvero questa storia? Sentimo buona, da. Se per voi del quartiere sedersi al bancone della taverna e sorseggiare tranquillamente una birra da parte di un estraneo è sinonimo di provocazione nei confronti degli integralisti napoletani, state un guaiato. È vero che nel gustare quel corposo nettare ho avuto modo di importunare un'avvenente e prosperosa signorina. Inopinatamente seduta al mio fianco. Ma giusto qualche palpato, qualche parola galante in nome di quella giunonica visione. Ma acca, lanciarmi chi rubare le sapete mi sembra troppo. E che sangue la marina? E ritenete fortunato perché le due cani cancella Arnone tenevano la mussarola. La mussa che? La mussarola, non erano armate, sennò ti avessero spertusato come una scuola macaruna. Che po', pensandoci buona, alla fine. Non doveva essere nemmeno quello il motivo dell'aggressione. Perché quando si sono avvicinati, senza nemmeno presentarsi, mi hanno cominciato a mi farci domande curiose. Parlavano di un creatura, una femmina. No, in un creatura che aveva nascere. A cucchiare strappolo quasi a capocchio. Una femmina incinta. Era come se stessero cercando di mi far capire qualcosa di traverso. Attraverso una parlese antica. Che ti hanno chiesto? E che io so, l'unica cosa che ho riuscito a capire dopo un le tempo è che facevano continuamente riferimento a un morto. E la faccia loro mi ha dato ancora il pallo. Chi è morto? Chi è morto? Risponda, chi è morto? Ma che dove è? Risponda! Ma risponda, vieni qua! Chi è morto? Risponda, mi avete scavato tutti in piedi come una femmina embriaca di sangue! Risponda! Non lo so, di che stai parlando? Non ti permette di merire bugie! Pirucchio, parla! Chi è tuo sangue? Parla! Pure loro non volevano sapere a me! Io stavo per chi cazzo! M'hanno pigliato! Ma che fuori c'è di tutto questo? Che sta succedendo? Io non ho fatto niente male! Che c'è di questa storia? Niente, tu non c'entri niente. Tu sei innocente, anche linda e pinta. Facci pacienza, piccere. Facci pacienza. Sta tempesta mi sta arrezzando in erba. Poi non hanno chiesto nient'altro. A chi? A te, con chi stavano parlando? Col sottoscritto, con chi Sant'Anna c'avevano? Ma con me naturalmente. Con te naturalmente, ma perché? Dai, non lo so. Ma non lo sa, Ma già te l'aggiri. E come mai ci hai parlato? Non eri che parlava, erano loro. Ah, erano loro che mormoleavano. Ma io te credo, perché tu perché stavi là? Non lo so. Perché ci si chiude? Non mi ricordo. Ma come non mi ricordo? Non mi ricordo. Non mi ricordo neanche perché sono arrivati da quella taverna e merda. Chi mai ci fate volesse sapere? Non ti ricordo neanche perché che le due stavano parlando con te? No! Però li conoscevi? Sì!
E sentive? Sì. Non le conoscevi? No. Però sentive? Sì. Ausuliava senza la pia bocca? Non voleva no canto. Per fare che cosa? Per rispondere. Rispondere a che cosa? Bugiarda. Non le conoscevo. Bugiarda. Non mi ricordo. Bugiarda. Non mi ricordo, non mi ricordo. Bugiarda, bugiarda. Aida, proprio nel momento culminante della rapataggine equina più selvaggia, non arrivano che lì di cornuta e me l'hanno lo stesso sul tavolo. E che l'hanno detto? Chissà anche chi le sta morto sa ricordo. Pure perché ne poca birra, ne poca signorina, ne poca loro come stavano a Murbano Pagone, alla fine non ci ho visto più. Con il mio solito aplomb, davvero gentleman, li ho invitati delicatamente a lunga cucazza. Henry? E loro? Si sono cazzati. Prima hanno usato le minacce e poi sono passate le vie di fatto. Quando ti hanno sputato in faccia? No, quando sei venuto. Ma perché non erano schizzanze quelle che mi è arrivato in cuore? No, era proprio sputazzo. E poi è arrivato un porzunaro alle fragile del naso porco. E se fosse un porzunaro, tu fossi un porco? Sì, sì. Allora fa un culo, dai, dai. E non ti impressionare, non ti impressionare, sto pazziano. Non ti impressionare. Sto pazziano. Sto pazziano. Aida. Oui. È tanto tempo che non ci vediamo che non mi riesco a ricordare quanto. Ma come non ti ricordo? Veramente no. E tu? Sono passati più di 20 anni. 20 anni? Beh, 20 anni, 20 anni. Quando puntualmente a stagione venivamo a villeggiare a Torre Cave, tuo paese tuo, non ti ricordi? Un paese mio? Ci accucchiavamo sempre in mezzo alla terra di Michele Cuperchiuolo, re tuo vicolo di Cuzzucare. E quanto ne eravamo? Una rocchia. Qui Cazzone, chi a mezza coscia, chi azzuava tutto stracciato, ha ripezzato un culo con troppi pezzi vecchi e pettoli di mutande spertusate. Ti ricordi che l'uaglione scuro scuro di pelle, nere, ma talmente nere, un cuzzuto di povero zuzzim che pareva a capocchi di micciariello, il padre faceva un marmolaro, come si chiamava? Non mi ricordo. Mimì Taccariello, ma ricordi che? Quando giocavamo un pallone dentro la punita, un figlio della punale mi dò Mimì, alias micciariello, no? Ogni volta che cadeva in terra sfezzando si dite rocce, pigliava la brancatella di povere rossa e ci metteva la coppa. E capì? La coppa, usa mercurio. E così facendo una sua ignorantità di creature, perché poi era creatura, ma sempre paziente e cafone, perché era pure paziente e cafone, era convinto che i feriti si sanavano più ampresse. Non mi ricordo. Ma com'è possibile? Tanto è vero che poi tutti quanti noi pigliavamo stu vizio. Quando cadevamo in terra, mischiavamo terra con terra, sangue e sangue, con i fricilli che a capo ci diventavamo lazza. Non mi ricordo. Ma com'è possibile? Tanto è vero che a papà, quando mancucciai la venette una mossa. E che succedette? Prima mi facette uscire da casa a capo un culo. E era una fedente di mazziata, mi accompagnò delicatamente, oh, sempre a capo, cioè, a dar manda alla farmacia per mi fa fare l'antitetanica. Ah, ma ti rappresso quando camminavo pareva uno che si era cagato sotto. Non mi potevo manco assettare la ponte loro, non ti ricordo. Poco e niente. Sono passati più di 20 anni. 20 anni? 20 anni, sì, 20 anni, 20 anni. Senza giocare un draps. Un draps? Avviene ten, un liscio, un quadrato, un parma a muro, un io con i sette prete. Ma come 20 anni? 20 anni, 20 anni. 20 anni senza ci appiccicare ammazzato con Vincenzo Bubessa, non si culi di papera, tuttora capi i cocchi che lo chiattono, strunzi. Poi ci sei pure Nicolò Zocco che lo curto curto, russi i capelli, non ti ricordo. Non mi ma com'è possibile? Ci avevamo appuntamento sempre lo stesso pizza, bacia la cava di prete, come si chiamava? Guarri Mavalona. A una volta ci scummava il sangue.
Cavuci, murze, pugne, chip, figozze in canna, bam, bam, bam! Ce lo giuriamo di da povere con i panzerotti in mezzo al pane rattato. L'ultimo che rimaneva allerta aveva il diritto di comandare la banda per un'altra settimana. O più forte se nasceva, anche se poi alla fine, uè, comandava sempre, E che bella democrazia e merda! Ma perché non comandava pure? Lascia! Vint'anni. Senza atterrare vivi i cacciottieri e l'abbonare marucani di Zipep. Vint'anni. Senza fughe i surici di notte, vinta all'acqua raggia. Ti ricordi quando acchiappavamo in la certola? Cugliap. E la faccia anche che facevi quando mi attaccavamo un coppia in binario della comana, aspettando che te non le dessi la sentenza. Vint'anni, ma come? Vint'anni, sì, vint'anni, senza impilare due sperranogna con la fionda e ferrietti in brella con ma frezza. Basta! E se tu ci facevi il ponte a quelle ferriette, lo sai? Affilando le vicine alla mola a pedale che teneva papà. Ferriscialo! E che erano quelle ferriette, nura sulle? Mi trapassava una parte nata come tante pullasto spia. Non mi ricordo niente, basta! A mattina in presso, con gli occhi ammarrati, ho pizza a riso. Gliavamo un coppo l'agna, basso mazzone. Ci acquattavamo mezzi cannuccini alla rete spinale e aspettavamo. Io non ci stevo, ma pure ci stevo, non mi ricordo! Non appena scapuzziava la prima lenza di sole, il ranotto, le dome tome, squacquettando vinto all'acqua ammorbata. Si spaparanzavano un coppo a panchina per pigliare calim, ancora morte suon, e morte po suon. Noi le facevamo le sequie. E basta! Basta! Ma che è questo rumore? Quale rumore? Non lo sento! Shh. Lo sapeva! Che è stato allora? Niente, niente! Un solito suricino che passeva per coppa lo giornale inguttato lo palazzo di Rimbetta. Un solito suricino che pure stanotte ha perso la via Rusuan. Ma aveva essere un surice abbastanza cresciuto, perché a notte poi scitava tutto il quartiere. Era un surice, la parola mia può bastare. No, perché a me mi pare che quei rumori provenissero da là, come se qualcuno cercasse di attirare su di sé l'attenzione. No, pizzeria, non ti fa babbiò. Ma può essere che gli surici sarebbero abbassati là dentro a tua insaputa. Quelli sono terribili, si acquattassero pure dentro e senza i muri, se ci capessi. Ma ci hai visto con questo occhio? Ma sai, dentro scuro. Piccere. Oppure quelli legnossi dentro a capi morto. Piccere. Potrà essere che ti sei sbagliato. Piccia pur te! Io non mi sbaglio mai. Perché quando agio torto tengo una buona creanza a pelo cesso. Senza che manco uno stupo di parola. Io sto di meno guardato. Trigo di te. Lo scommigliavo da voto. Sguardo all'occhio, non ti spiattrei. O passata è passata, quello che è fatto è fatta. Eppure si pulisse. Non c'è sta più rimedio. Pulisse di verità creatura, Non ci ha mandato tanto. A lungo, sopra, strega, ricciatore. Io ho preso la squadra. Ma mi è già bruciato. Mi è sei campi fa. Cercando un pallone. Che si è perso per una giannetta a Bibbando. A Nanza Porto, con un tiro maccarone. Si, beh, ma mi è stato un passo santo. Ah, no, mi ha trovato un pallone. E noi, mi è ricciuto scargiando che non c'è mamma partitelle paratore. Di te muovere. È bucato. Mannaggia. Mannaggia, colonne, che lo dica non mi ha criato. Questo poi ne ha schema pensato di muovere. Ma forse un docente passi senza la capezza. Lo stesso spizio, mi guarda sul tuo braccio. La strega di pallone. Volessero a diventare creatura.
Annaria, con mostrumolo per terra, che scazzo che ha sfarto qua paura. Tutti hanno e scardulia con delli fieri. Volesse diventare creatura, parli c'è la cucina e la vannetta. Ma stiente, mi ricorda fattura, che mi squarcio mai con collera e dispietto. Collera per ultima l'antrenezza, chissà qua volta c'è va chi è per sotto, ma raggia, e sta raggia mi ingotta un cuore, che basciando all'allarezza. Che cose sono soltanto quelle che sono, ma è da loro, non c'è sta niente. Ma c'è sta sempre a capire qual è un trete e qual è un nanza, chi c'è sta nanza? E chi non c'è sta a tremita. Aida, io volessi sapere proprio come hai fatto a tappare con quel lupo mi hanno arrangiato. Ja, che lei ha detto con me che può parlare? Ha detto niente, l'ha guardato, hanno capito. Hanno indovinato, Purisci. E che cosa per non sapere fatto tu? Che se avessero torciuto solo una pila a culo, pure un gnaccato in merda, avessero avuto a fare i conti con me. Meno male che godi ancora di un certo rispetto nel quartiere. Ah, vero? E perché? Oh, Gesù, a tutti hanno dato la tua grande generosità. Miceri, non fa un zipet, stiamo mica a smeragnatella per quando sta raggi in punti di morte. Sei troppo buono perché mi rispettano, che è? Fai vedere che non ti ricordi. Perché sono con figlio di un camorrista, un capo quartiere, smargiasse, fanfarone, bardanzuso e pacchiano, che ti ricordi manco questo? No, no, questo me lo ricordo buono. Spennacore, un Pasquale Spennacore. Salutiamo Pasqua! Faceva la gente quando passavamo in mezzo alla via. Tenevi no, 7 anni, ogni domenica mattina accompagnava a fuggire. L'unica processione che ci mai visto in coppa la faccia della terra, in usante che prima schiatta ancora, poi c'è il santo. Si fermava vascio per vascio, casa per casa, e puntualmente c'è Steva che si scappellava, che le passava in mano, che si addinucciava divotamente, ma così stesse passando un papa con San Gennaro sotto il braccio. È arrivato un Pasqua a mettere in cosa a posto, faceva qualche altro adepto della setta. N'accolli dei morti di fame, pronto pure a suffa mettere il culo, pur di accaparrarsi le simpatie a buona sorte in usando scomunicato. Un Pasquale Spennacolo. E ti ricordi pure perché lo chiamavano così? Sì, perché quando uno era scagnozzo fuori faceva mala spiglia, prima decidere per far spassare e faceva spellare viva, e a carna cruda, non per stumartire, e faceva penne rano croc, e faceva calaninda all'acido solforico. Che brava persona che è vostro padre, che grand'om! No, ma che dopo tant'anni di guapparia, tante trastullamenti, terziane che la vita e che la morte della povera gente, proprio per paura della morte! Si è chiuso in galera su Lisse! Avete il cancello arrezzenuto nel cervello! A diventare carcerato e carceriere, sorvegliato e secondino, prigioniere e guardia reale di se stesso! Ma come stavo? È morto! Papà è morto. Condoglianze. Tu ne parlavi con tanto entusiasmo, come se fosse ancora vivo. Come se stesse ancora a cadinta, ha posato un coppo una preda di tuffo. Mozzo cutolo. Riesci a vivere fuori, eh? Mo te posso guardare in tasta luce, perché te vedo, pure se tengo gli occhi chiusi. Vattene, pensiero, vattene. Tenne, non se ne va, non se ne va, musichia, sapisce come musichia.
mentre una capo con quella voce affugata in canna. Era tagliente come una limma, una raspa mi pareva che la voce. Tutta crastola e nozzole e preta pomme, c'è una carta vetrata, ruvida, ruvidissima, scabra, che quando papodiava a pellare allumava certe singhe in cia, lonzini i lamp che scuotiavano la burriana. Per me è come se fosse ancora vivo. Una cosa sola a quei preta, povere, nuia. Quest'amma cadì. Ma Pumun è lui e me ne spennagore è morto. Pace all'anima sua. E all'anima di tutti quelli che sono morti per questo. Ah. Uè. Oh. Ma che fai? Uè. Ma che fai? Uè. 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 Aldo. Aldo. Da svegliare. Da svegliare, mo. Oh. Aida. Con tutto il rispetto. Ma a me mi pare che alla morte di Don Pasquale siano stati più numerosi caldi di giubilo che le lacrime eventualmente versate. Aida, non parlare, non parlare, ricchia stemmi tanta forza, di tanta disgraziata che ci maniavano vannetta al lato mondo. Gli hanno fatto la scuma a voi, per convincere la stampiera e lo fa schiattare con tutto il pene possibile. Ma come si dice, ogni giudizio umano è falso e sporco. In nomine Patris, et Fili, et Spiritus Sancti. Amen. E asciutami. A dove? A casa. Quale casa? A casa mia. Aida, perché stare lei? Aida, non lo fa come le fastidi. Aida, non dire che mi fai attaccare niente. Aida, non dire che anche stare sale ma dico te, non dire, capito? Non rispondi a me. Rispondi a me. Ma dove stai, casa? Tu? Non mi ricordo. No, non ti ricordo. Ti voglio dare una mano. Un scoglio di viking, a Chiari Burk, Forumont. È un paese, un paese delle mani. Ah, aspetta, via quando vuoto sei pure intelligente. Come diceva la maestra, non si applica, è intuitivo. E come si chiama sto paese? Ah, un uomo, forza. Un uomo, un uomo, come si chiama? Un uomo, un uomo, un uomo, un uomo. Uè. Uè. Piccioli. Uè. Ma che fai? Piccioli. Non piangere, eh? Ecco, non piangere. Uè. Non piangere, non piangere. Basta, basta, basta. Basta, non piangere. Non piangere, basta. Stanotte non mi cade, non è basta. No, Aida, ti ringrazio. Ma qual è il problema? Qual è il problema? Forse non ti aggarba sta cadina. Ah, hai capito, eh? Ti dà fastidio perché è un po' umido, eh? Ti metto paura, perché di prima kit ti ha fatto una brutta impressione. Certo, tutto assieme può assomigliare un marmoreo mausoleo, con sepolcro a tre piazze, tre locoli marmori con tanto di epitaffio. Ma non ti preoccupare, non ti preoccupare. Basta che ci fai l'abitudine. Per la notte, per la notte, fai conto che sei morto. Non ci riesco, non ci riesco. Eppure per te sarà così facile. Per me che cosa? Immedesimarti. A diventare quello che sei sempre stato. Al contrario, lo pianto quando nasce. Un fuoco mezzo umano che sa piccio. La vita che è e non è morì. La morte che non è.
e non può campare. È meglio come ne va. A domani! Tu prima dici che dobbiamo muoverci con circospezione, perché non sacci rumore. È sinonimo di fastidio, allora? Potremmo dare fastidio a qualcuno. A chi? A qualcuno che sta entrando sangue qua dentro. Un amico, un frate, un parente lontano. Ma che sangue la colonna sta cucchiando con quella mezza lingua? Chiamati in coppia il recchio tarlata che ti ritrovi. Che hai campo solo, sull'agno, come una romita no Tibet. Che non ti fa mai nessuno che fa contento e festa con la strignuta di mano. Ma nessuno che le si avvicina. Ma nessuno che le rivolge una parola sincera, di interesse. Ehi, come sta? Stupido, come ti senti oggi? Che sangue che ti è morto e guai hai passato? Niente! Niente! Se ne va! A dove? Solo zerri zerri, tanti leccaculo, caca sentenza, profittature, mariuole, guappiciel, carognoni saettelle, spacciatori, contrabbandieri, intrallazziere, Mastro Giorgi! Fino all'ultima ponte esponenziale della canaglimma! Per l'antice la sorda, fedenzia, la gente! Ma dove? Che sta? È scerato. Ha che bestia il fornuto. No, pesci. Da fa babbio. Sta assumando ancora. Ma non niente, che silenzio! Sta solo pigliando ciata. Hai sentito? Che cosa? Niente. E a Moncenna dormi. E a Moncenna dormi. Stessa iaguella delli subito i primi chitti, ogni notte la stessa paziella, quarattella senza pipette, Gaetano, bambolotti, pasti, vignam, tatta Filippa, ricca tella, si fierna per la sacca, ma muozza di bagatella, scarafuna paurata, una cerva insistenzista, dalla fuoco alle cannella, i trannicchi mai vista, che la notte questa bocca sa baciare qui rienta sazia, e trai di vigliariella, e fama ma strascia, via e qua, con i stock, per tenesse i capilla, per sfizia, avavara, santa e struscia, per fare un torto sfun, rusangro morulli che la capa, spuzzoliata tu. Gaetano! Gaetano! Ambalotti, ma si legnamma capa, si fanno qua gorilla, e a volilli ti è scattata, con le ciatella, su magariella, bambalotti, ma si legnamma, senza sangue né cecella, sarà crea rimazzato, con paroccola e spartella, ogni notte stessa schiamma, ogni notte non ancora, e si crema fa l'amore, ogni notte fanno i ciancia, mi esassomma da qua fuori, e si provisce bello. Oh, no.
tornato l'ora in otto. Curiava la porta. Maria Patasa. Con male esce. E un buono trasa. Cata! Cata! Re Pizzerini, da manguciata. Ti dice una parola. Usarci per dire se è prendo un mangone. Mi ermonite strappa il tutto, si strappa con uno e tutto. Brava, che lo creatore brava. Ci ha voluto un po' di pacienza superta, ma alla fine te l'hai fatta scivo spirito da corpo. Ubbio allora che non l'avevo persa, avevo buciardone, buciardone. Ma state capaci, mi fa credere. Che te l'hai scausa ormai, scippata a bocca con tutti i rari che ricannarino, senza che ci occupi per mezzo. Tu capisci? Tu capisci che uno come me, che è abituato a scannare i pulcini da Natale, poi non ci fa più caso. E facilmente fornisce per scagnare a sputazzi per di l'argento, che sa, ciucazzi per banchi l'acqua, ding don, ding don, ding don, un campanaro carmine per lanterno vuoto. Allora? Com'è un tempo a vivere? È malato. Guardai, forse tu sei mai afferrato. Ringrazia Marone. E dopo corrido pure sto vecchio lattuso che da ritrovare pienino. Si stai campando ancora in due ricette in luce. E ti schiocca ancora un cuore. Ma che ci vuoi fare? Io sono una cucina Maria, ti avevo molto fa grazie. Ma ricordati però, la sua Marone si può scomodare una volta, al massimo due. Ci è piccotto. E la piccicandina in culo di San Diorno. A proposito, piccine, a proposito, mica sei credente. No, tu non ti come a chi di ricchi in cielo mi si prende, che pisce in acqua santo come l'egola. E manchi so come allora, capito? Perciò vogliamo di questa bella cocozza inzuccarata. Se lo trovi scravata in coppa, la voce lo cuollo. E accadendo come a me, di su, lo so che spiegata. Ah, così la capo fanno solo i mogli sud. E cammo, ogni sud, non ce ne stanno, parla. Falla papà che sta mezza lingua. Chiama, approfittate, siete a me. Può essere pure che hanno momento nata. Ma chissà quello trumuliccio parte in sonno. Mi sciolevo curto, non c'ha mane. Mamma! Lo sentite? Spicca pure un francese. Allora, calamici il corpo. Addorchiamoci emotivamente, perché avevamo a che fare una persona istruita, di artilocata di battuta socialista. Ma quale onore, che piacere. Sono davvero onorato. Ora però, se vostra eccellenza mi lorde Scardigazza mi consentisce, io la invitassi, gentilmente però, a rispondere alle mie domande, cercando di non forzare troppo la lingua indopulita, e senza squacquaramento, bummagaria e picciamento da nannilli latte. Dopo qualcosa c'è lei, ma sapete come succede? Che uno può rischiare di nervosirsi facendo si attaccare a pazzo. E specialmente lo sconcio, vecchio, piscia seca, spustata, mania, esaurita, vinti noi come a me. Che non riesce mai la casa. E in testa ci stendo l'acqua sporca, questo pozzo artesiano della colonna. E va a fornica, ho una risposta astunata, ho una domanda indiscreta. Ma dimmi pure una parolina spalafagata così, strapazzamento. Tutto insieme lo vedi come una seria. Ehi, una seria, una seria. Come una figurita scregnosa, rispettosa, che si c'è una rete divina e che non riesce a stare in nessuna maniera, neppure si tratta a sangue, con una raspa. Io lo bevo, goccia a goccia, come una tacchetta che perde. Ma sai che sangue in capo? Me ne paghi pressione, come su sangue stessi, se tu andi a visfoco, l'aria, cloaca massima, qualunque spucito per tuo silli in merda, su sangue infuocato, sperce per dirti gli anche l'occhio. Ma chiaro, sempre chiaro, concio, concio, ma potrei, come dice la canzone, marraggia, a diventare sempre più serioso, tra manna sano sana, alloccando e rendendo insieme, e alla fine... Ho trovato qua a capo che non ce l'aveva a terra. E più che ci pulito appresso, fa acchiappà. Per carità, caro mio lordo, per carità. Per carità, vi sapete il rispetto che vi porto. E mi dispiacerebbe immensamente se verificasse tutto questo. Mi schiuppasse tutto così il cuore.
schiattasse pure in terra, assieme a voi va la colla. Primi tutto. Primi tutto perché sta casa è impazzuta. Tutti hanno come uno strumo, non compano pavimenta usurata, come a chi che ci troviamo sotto i piedi. Produrrebbe un rumore, un fracasso. Castiglio di ricche medie che siano sopportati. Ma quando poi alla fine sono guacchiassero tutti i rigioli di sangue e sai che spaccin mi guarda! Ah, ecco. Voi forse non siete un esperto in uno spiro, ma mi posso giurare. Coppa che non hanno la benedetta di Sant'Anna, alla quale peraltro non ci tengo. Ma si può affondare. Si può affondare, lo curtirlo a mani chi cade. Con Marchista. Qua? Eh? In tuo cuore, nonno. Spassiarli a tu. Irreversibilmente la vena giugulatoria. State sicuro, caraccano secondo. Nel momento in cui la lama trapassa e sciuleia, mesi carni su Gesù Cristo, quello cannarone trachea a diventare tutt'uno. Tutt'uno con ciumma infusi, vermiglia, scumma, capomma che ha pressione. E con tutta la sincerità, pure se si trattasse del vostro sangue nobile, a me comunque mi faccia riassa e schifo. E a voi? I stessi, mi ci arrivo a fare rispettare. Quando l'ha già accisa, così, con stimmano. E stimmano, piccerina, hanno accisa tanto, ma tanto. Certi volte, quando si trattava di un fame traino che faceva la mala spia, io per dare esempio, o sguzzavo da una parte all'altra, attenzione però, cercando in un tacca mai il cordo vocale, perché tutto quanto l'avevo mai sentito lì l'occa, l'avevo mai sentito che la collera che si affoga in canna, che si spanna in cielo, ma non mocca. L'uomo in quelle condizioni, si lamenta dalle quali lo porco che subisce lo stesso martirio. Più sangue pompa, schizzando, buco al marone, più forte a lucca. Cioè, la passione lo sangue bene meno, più bene la meni la niente. Bella sta strunzata, bella! È bella sta strunzata! Un sangue che pompa, buco al marone. Io la niente che vede la meni. Lui con Marino, vai! Lui con Marino, rida, rida! È pure spiritoso quanto merda a puceriale! Complimenti! Complimenti! Però, permettetemi di dirvi. Ma per certe cose non si fa sì. Specialmente con i morti. Carogna o brava gente che sia. Vuole morto, non si rira. Bello buono la cantiere che c'è lì, liscio, gerato. Se chiudo l'occhio non manco spaurato, sperduto. Sì, perché passando dalla mano per la faccia, non mi parava io. Mi pare tu come un mafra in un'unica settimana, capisci, picci, arzilla in una gonnola, guattata, fresca, ammorbata in borotalco. Diceva buona banana mi danno in avanzata, che erano 10 pisciamenti di vascia azzurra. Diceva, si farà fa, ma tu satelli il barba, come vuol Dio, farà un baglio cascio, come un faccio, un fiacchetto venere in rango pozzo. Ah, sapeva l'ongo che ci spazzoso, e non lo potevo imparare torto. Mi ricordo che le domeniche viene, quando all'8 e 25 puntuale, la mattina precisa, veniva a casa mi filocci, un bel pegno.
Ma pensa a chi lo veniva a ingorpare l'acqua e sapone. Che ricciuliava prima per sotto la vada. E poi sa niente, pila pila, mo ce l'ho. Occupo mussino, arroscato, puvienti terra. E ancora, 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 con un movimento sincopato, ondulatorio, per sotto un zuzzaniello. E periodicamente ripeteva questa masciata massaggiatoria. Ancora mo mi sentiva di meno. Scapuzzè, scopatiato, dava continuo suono. Non so perché. Ma che la mano che trottiava e stendeva un sapone senza fagulatura. Era come se stesse praticando l'anestesia. Beh, io sto parlando con te. Piano piano, la pelle si acquieta. E la forbice ha congiato vesti taglia sete. Non ci capito manco una parola. Parla come da gravata mamma. Oh, scusa. E come faceva a te sgravare? Mi prego ancora di perdonarmi, caro Lord Martino. Se questo umile pazzo sai che in banco di corte vi ha così defecatamente ingiuriato, spredato in faccia la verità a culo aperto. E non me l'hai ricevuto pizzeria, verità, tu me l'hai ricevuto, a costa scazza che avevo con una sicurezza. Mi hai ricevuto un pacchè, pizzeria, pacchè, da si infricchettati in sta maniera. Ok, si va a mettere la pepe con culo a socco, pizzeria. Pacchè, mi è scetata. E stiamo con l'assato in domenica seconda. E ronfava. Sapesse come non fava, e invece no, ti la cava tosta, e provato a scumigliare una volta, e questo tizio che ha sommato, e mi piace per la sulfatare a vicino, soppirito in sanguigna, ha visto di schiattare, ha pestato l'utanfa, con una scianza, e è stato coperto, a scendere in un passato, ma che ti volevi ricordare quello che è successo, quello che è stata? O passata è passata, e la volta che trapassa non tu puoi più scordare, perché in due medesimi istanti in cui si manifesta contemporaneamente, tac, è come se stato un massimo cerocena in tana nicchia, pigliando un ricordo mesi il cervello, ma si testi a vera, allora avesse stato tutto in da capa d'olio, porciati scorza, su zimmi, su un'ora asciutto, avesse stato tutto arrapezzato là dentro. E fatta la Diana, e stava sempre a cucchiare. È tempo. Se stanno giuliando qui. Le donne le sospine, schizzi che chiamano, è tempo. Se sta murbando tempo, sta sumando a burriano, se impiccina le lampe, è tempo. È venuto un momento, vale tempo, è male stanco. Con me è un tempo di fuori. E malacqua. Nottata umida. Vampate calore. Aria trassata. Scorze sudore. Faccia ancialluta. Mussa arruscata. Occhi sparuta. Aria accatarrata. Pasagni stagione. Voce abbrucata. Mascata annacquata. Sei frisciata. Rammuri notto! Facci di vieni! Gli schiatti chi abballa! E che turbiere! Rammuri notto! Sopra flotta! Chi fotte? Chi arraffa? Mi mangia sta poffa! Tu, mi ricerchi il figlio? E io, se ne cacchi assumigli! Ma che non lo sai, Volessi indovinare il tempo perso. Stai cercando di dare qualcosa che non ti compete. Non ricordi che non ti spetta.
e la che t'attocca è solo un rumore bruto e chiuso, una dorina gonnola, a tua carne se cosa, un sangue purpuso in nutrimento. Peccato che il tempo non si accordare con Panatello. Perché solo quel tempo è qua paglia, si ammaturo in Nespolo. Però, quando mi metti un po' di segni che s'ha cogliere, papà! Se no son fracciata, secca, cade! Se sono tutti i sigilli, sei squarrata Arezza! E qua Arezza non toglie più scatone morta! Rotta! Come all'acqua una femmina incinta! Mamma! O t'abbascia, no! È male tempo! Sì! E tempi portata agli all'icola! Mancano quarta e vint'anni fa terrarono con l'amico due figlioli prezzolati che anche a padura a pannenza il pare bottichello di vino paesano arzente accompagnano a papà di cozzi chi scoglia appena scippata la coppicchiana a Tonino un barbone per bafagna e un malo tempo assommavare da montagna setto setto lasciando la cangola lo bacino d'acqua capra, voluta, con mio sangue che l'hai ornata. A un momento nato se li fai a burriana. Gaetano! Esci vita, mamma! Ti sta venendo a giovane! Gaetano, fa presto! Perché si deve venire su frite, cagno! Mamma! Sto qua, mi metto paura, non ce la faccio a Lucca. Mamma, sto qua, mi piglio collera e non garra a parlare. O t'abbascia, sull'acqua, acqua in cielo, in terra, ma l'acqua, sangue in cuolla, va cuolla, sull'acqua. Non potendo trovare ricetta, pensai malamente e non buona di tornare a casa. A casa, sì. Mi mettevo paura in l'acqua. Ogni volta che veniva a chiove, qualsiasi cosa stava inciarmando in quel momento. La partita lì, pallone, telisci di fuoco, carruacelo. Scompariva l'annanza a vista e l'occhio e mi accompariva tremando un pensiero sulla vetta. Ma ci arriverò. E puntualmente, non appena rucchiava la prima tronno, senza guardare in faccia a nessuno, facevo una corsa a casa. Abbiai a correre, come può correre un pescatore, un briaco, un coppano puzzo, con un ubriato rubato a terra che si è scurtato in l'acqua. Acqua, ma l'acqua ancora. Ancora mal di mamma, quando Santissima Madonna mi ha detto, a forza un genio, in carra via. Tutta quella da murriata di lampa, è ciummata. E qui affluente sono col fabbro in faccia. Acqua, burbate, sporchi, sangue e rena, cavalevano pollicina. Stuorto morto arrivai a casa. Vai da, Martino, vai tu qua. Vai,
porro. Con l'affanno ambietta la cazzina surata per capo. Arraggiato faccio sfottoi che li quattro muccosielli che solo questo aspettavano per ridere in faccia a Deredo, figlio di Spennacore. Ma corro. Ma ci arrivava a casa prima che venne a chiovere più forte. Stracqua, nacqua, sciacqua ancora. Butta abbascio, oh, sull'acqua. Ugana. Ugana si era qua 30 anni, ci assieme un'altra soppa. La spissa panzichiava da noi. Morti paura, abbracciato tutti e due che agnevano con lui e ci sportuto in un giovane. La facetta una cosa in tuo stomaco, tante avere, che arrivata a un cancello, e a stammando pure il castello. Non potete far meno di pensare ancora a quelle povere anime di Dio. Ha paura. Quando teniamo a paura diventiamo tutti quanti uguali. E ci scordiamo che siamo sempre stati fino ad un secondo prima. Corro, perdendo la moneta, aumento, lo lampo, arrivo fino a fuori a tutto il pennino, il cancello non zumbo, scavalco, la gatta sta picciando con il cane fuori la cuccia, saglio, la porta è aperta, traccio, uno, due, tre passi fino alla camera lì e ti mamma, l'armadio. I tarl! Mi infizza ind! Chiuso! Il cuore sbatte forte, respira una fetalina, ma chiuso! A così nessuno mi poteva avere a chiagnere! Ma finalmente! Posso chiagnere! Lo si figlia a me! E non mi chiagna! Tra sé, tu, due, tre passa! Senza mandare la vai fuoco non lo pera! Lo emulazzi i calci, tutt'uno! Una branca grasso li rigiova a cuore! Foro sulla, non lo chiamo per terra, asfaltando l'ultimo imparato, ma lo tieni di fora. Si la gamma di letto, ma lo tieni di mamma, sto cattivo, mi stivi cercando, fuori chiovo, ma te vedi che per dita la mascatura lo stipo. Mamma, ma chi è quello signore che ha raputa la porta? Era aperta la porta, scranai l'uocchio per capire se stava ancora imbriaca o se era all'affanno che mi cuffiava ancora. E trovai a mamma trinduliette punata, la facetta una rasata e pigliai la coltella. E stivo là! Stivo là! Troppo appaurato per poter allungare, ma che la bocca aperta, schiata, come se volessi venire cosciata, la frenesia inupata che passa, la morte e la mamma che scioscia. Chiuso la tinta, senza poter uscire via fuori, perché pur volendo, mi mettevo paura! E ci stavo tu in mezzo a mia cara pacetta, a quasi da una panza plena! Non sono stati! E che tiene? Ancora i paglia! Eppure si adesso! E sono quello cane che sa mozzucare! Fatta dritto! Un chiagnazzare è diventato uomo! E mo che vuoi fare con chi lo ferra in mano? Lo sai buono che voglio fare! Per 20 anni! 20 anni mi hai fatto credere che mamma era morta per causa di un pezzente! Senza sapere invece che un pezzente avere! Eri tu! Non ne avere! È vero! Non ne avere! È vero! Vabbè, ho potuto studiare ma te la sia donata solo mo, ne sconciglia. E mo che hai fatto a scoperti l'acqua calone, che vuoi fare? Ma che è stata la olivica è? Chiude che la latrina! È tempo! È arrivato un momento! È tempo! Ma fa che? Ma fa quella che mi passa i pagati fa che la grande puttana di mamma dopo andare quando tu niente con quella. Ma perché tu non lo sai come mi è da far me? Non puoi sapere a me. A chi lo pesci in boccaccia, a passare la spina in canna per fugare in tua sangue suoia, e a mamma da prima mi ha facetta. E poi un bacchiluletto impulpato di lacrime, sorora, sammensa, bagliuccato con la colla da mia, scurretto in una parola di sangue aggrumata, nida!
sanguinaccia assanguata. Loro sull'acqua, assicchiate, scappate la terra. Fossero stati in lacrime un paradiso. Mamma, era incinta! E non lo sapete, era incinta di 3 mesi, ma non sapeva ancora la parte. Ma sono stato pure! Ma teneva siano 10 anni! Teneva siano 10 anni! A 20 anni! Tu non hai fatto figli, non sapevi che era successo veramente. Hai fatto come se niente fosse successo. La si è ammuccata tutta cosa. Hai creduto con mano l'appara a tutto quello che ti diceva io, ma solo perché eri tu! Ma ci voleva credere. E cancellare tutte cose, andare a sta cervella ammazzaruta. Però che il Livorno mi hai visto. Ma ti dà la mascatura, mi hai visto. Hai visto quando vasi ci siamo muzzicati? Quanta maniata ha rubato? Quanto amore mi ha giocato a scippare, che la sera con mani strane, oh. Quanto il look, quanta sorora e quanta purtolata! Voglio dare l'acqua in chi fa? Spara, zitto! Non mi dà più una casa, non me lo trocco, voglio! Spara! Spara! Fammi vedere che stai a fare! Non dà giù un niente allora! Se non ho finito che spara prima di te in coscia! Così la volta per sempre capisci che significa soffrire! Tu mica sei stato qua a parte da allora! Spara! No! Mica morresti con mamma, adesso sì, noi siamo tutti! Tutti! Rubando le arci nuove! Sì, basta! Spara! Andiamo a marcattare, spara, che voglio morisce tata. E voglio vedere con me giù non lo voglio. Papà, io non volevo. Pure che hai fatto quello che hai fatto, io ti perdia. E che fai, mancarò? Dopo tutta sta fatica mi perdona. Ma chi ti credeva di essere? Gesù Cristo. Tu lì santo, concedo non perdona. Ramma la chiave a croce, la chiave va sciacca a dritta. Tu l'accettino che la chiave addosso. Come si trasuta la porta a muro blindata senza la chiave a croce? Ma ti canta a me? I taccini, addosso! Non la tengo! Chiamo un vostro stradino in da sacca, con la scimma a dritta! Tu stai buona! La unica chiave a croce che può una pistolotta con un marmore di Vicenza la tiene tu! E che caso lì? A fuori te! Faccio in quella stanza della casa se trova visto un assuntiglio. Perché preferisci di morire di fame? Zaccupa la cartina piuttosto che essere acceso per mani con che posso legare. Fai punto allora che io non ti so più figlio. Non so più il secondino che da anni ti nasconde, fa tinta, all'inizio saputo di tutto chi te le salva in paradiso. Ma che so proprio il boss, che avevo morto. Ma so così, signore, che non voglio scombinare le tue ultime volontà. E ti accontenta, pure in punti di morte. Aspetta un po', non sei venuto a capo a macinare, per trovare misa coppa questo uomo che sta bene. Ma per andare tutti i carognati che ha già fatto, insomma, papà giusto, a vannetta e vannetta. Ma che soddisfazione avessi trovato dopo che mi avessi accesa, a sta chiusa per sempre, che ha detto, uno morto, senza mangiare, senza poter bevere, si pure va a fare. Ma mi sei spuzzugliato sti qua addosso con un pulpo fa curancia fallona. Oh, no. Non l'avessi mai fatta. Prima di tutto, perché ero fumonato con Matteo e tenevo curancia. No. No, non è possibile. Capita? Ma dopo tanti anni hai capito? Ma è tardi. Ti ricordi che mi dicevi sempre quando ero piccirillo? Piccirillo, stai sempre sul lagno, come una romita roba di petto. Troppo tempo l'hai mazzicata, facendomi diventare una carcassa. Rifugio per un frate mai nato. Addirittura inventata. Allora io a morte te voglio far morire. In agonia. Lentamente. Lo so che hanno da poca volta come hai fatto tu con mica. A vita. T'ha da schizzare a corpo.
schifata per tutto quello che hai fatto e che sei stata. Salutamma a stanza. Sono la fama, la pesta, la carestia. Mi sono cucani a gatto in compagnia. Mi sono la fama che ti fa diventare infama. Mi sono fame traina, morti fama. Mi sono la luce oscura, a muina muta. Mi sono chianti lacrime che agnuta. Mi sono cuscianti, si fierna in croce. Sono dolore in pietra, roce, roce. Mi sono bruciata e Dio, che si è imbriacata, avvinazzata a piena palumma marzente, che ti ha torciuto il cocco l'ha posata, una malia sfregata, fatica e stenta, nasce in ruba, scippata in paradiso, la vigna cresciuta in fi di lampa, un genio son chi tromba l'imparanza, il giovane si resta a cantaniera, per questa festa balla mascherata. Mi sono sussi poveri, e per questa, sputasse in bocca a Dio che sei sforzata, e rialassa la vita a me che non l'apprezza. E son che Gesù Cristo che ti astemma mamma, e son che bambinella nata cionca, e son che la cometa che ogni tanto accompara e a Betlemma sa che vai di sbaglia. E son che schiumi pulitura, l'olio e l'isciva aggrumati in tua cilla. E son che mastrasci stiffatura che cogliono sempre anni i poveriella. Mi sono una vecchia sconcia, scufecchia, che avendo colpa a matunda di ghiaia, ma sembra letto con mano pagliaccia, a compare più giovane da muta, eppure si non fosse, qua perna trappata, sentiata a sangue e putrefatta in faccia, facesse assumma schifo e non pulire, a tutti i che hanno un trassero in trasatta. Mi sono come una cella, cascazzetta, rossa, quando in fondo a buona sorta. Mi sono con gli avistelli stammasciata, mi sono di mascatura guarda porta. Mi sono con l'entitana, hanno regato sotto una divina paranza, appoceduta, scordata in terra arena, sammanata, camposante sconsacrata, in mala fuga. Mi sono con purpatella, rindanassa, che sfogo un divisezza appocontruta. Sanzularchia sacrava, ma saputa, i cerni della carranfora sparlissa, i son gaiati, la figlia di un stulso, e sfatto sfrenna sei a mala sorta, strafogo su ricello in tua strilla, e un figlia, ammalorata, voce morta.